Il presidente della regione Veneto, Luca Zaia, ha criticato aspramente l'alterazione forzata di una canzone di Natale in una scuola padovana. Lo ha definito un grave errore. Zaia afferma che cancellare riferimenti cristiani in nome di inclusione e rispetto è inaccettabile, privando così il Veneto della sua identità e della sua cultura secolare. Zaia distingue la canzone dal contesto religioso di una preghiera, sottolineando che questa modifica è un intervento nel profilo identitario del Veneto. Il presidente evidenzia la stranezza di intervenire su una canzone, stravolgendola per adattarla al politically correct, mentre si cerca di difendere ciò che è identitario. Zaia sottolinea che il Natale non rappresenta una minaccia all'incontro tra culture diverse e ricorda che Gesù è considerato un profeta anche nell'Islam. Zaia sostiene che nascondere le radici storiche della comunità veneta non serve a nessuno, minando le tradizioni profonde e privando le generazioni presenti e future della vera identità. Era stato deciso infatti che dalla canzone fosse tolta la parola Gesù, che doveva essere sostituita con cucù o con blu, in modo che le rime non venissero a mancare. Sembra però che tutto sia stato un equivoco. Per il governatore della regione Veneto, l'inclusione si basa sul riconoscimento leale e reciproco delle culture, una via che non è disposto a compromettere. Store 23 Intimo e Corredo, in Viale Venezia 3. La tua lingerie, l'intimo per voi, lenzuola settose, morbidi cuscini e caldi piumini per tutta la famiglia. A Natale regala raffinata eleganza per la casa, vesti il tuo ambiente con stile, scaldati con il caldo abbraccio di un soffice pile. Store 23 Intimo e Corredo, pensa ai tuoi regali di Natale.